Euroregione.news. Giornata internazionale della danza, 29 aprile. Area festeggia alla grande a Feletto Umberto Udine con i direttori artistici della compagnia Roberto Cocconi e Marta Bevilacqua, grazie anche al bando della regione, come ricordato dall'assessore regionale Barbara Zilli. È un'occasione importante per mettere a terra le risorse europee per finalità che garantiscono la crescita culturale, artistica, di condivisione della nostra comunità. E questo progetto è un progetto assolutamente di valore, tant'è che si è classificato primo nella graduatoria, ottiene un finanziamento di 200.000 euro e il valore qualificante in particolare di questa iniziativa è il fatto che è aperto a tutte le categorie, a tutti i settori, coinvolge e abbraccia sostanzialmente tutti gli aspetti della nostra comunità ed è un modo bellissimo per avvicinare le persone di tante età e con interessi diversi, con abilità diverse ad un mondo bellissimo come quello della danza. E da questo punto di vista quindi un plauso a tutti gli organizzatori, un plauso al Comune di Tavagnacco che oggi ospita questa presentazione, appunto la conferenza stampa, e un invito a tutti di stare allerta, stare attenti e partecipare alle iniziative che verranno proposte. Noi oggi facciamo una sintesi di un anno di attività pensate per le comunità, quindi proviamo a proporre la danza ad un pubblico più ampio possibile e oggi per noi è appunto una giornata di sintesi, di confronto con i partner che alimentano il progetto Area Dance Library. Abbiamo proposto la danza a persone malate di Parkinson, a disabili, a bambini e famiglie. Abbiamo aperto la danza a persone oltre i 50 anni e abbiamo provato a promuovere una danza capillare sul territorio che vedesse una programmazione accessibile, quindi ad un costo fattibile per un ampio pubblico, con delle proposte di livello sia in termini di ricerca sul contemporaneo che di linguaggi tra il teatro, la danza e la musica dal vivo. È la giornata internazionale della danza. È una giornata che è stata istituita dal 1982 per celebrare questa arte meravigliosa che è la danza. Chiaramente per noi è un momento importante perché oltre a celebrare appunto il nostro core business che è la danza, riusciamo anche a portare il nostro progetto che è Area Dance Library in questo contesto, per cui riusciamo a fare due cose in uno, quindi l'occasione è per legare due cose molto importanti, la giornata internazionale e il nostro progetto che è stato finanziato dalla regione. Il futuro dell'Area è spero sempre meraviglioso ed eccellente. Ci sono tanti giovani che stanno approcciando alla compagnia, ci sono tanti progetti, abbiamo ogni anno tantissimi progetti. Il nostro futuro lo vediamo sempre più a livello nazionale e possibilmente anche a livello internazionale. Da Feletto Umberto per Euroregione News, Marco Mascioli. Euroregione.news.